amici, buonasera, brava gente. Grazie, grazie di essere qui. Bologna, tantissimi, anche troppi. Nel senso, è tantissimo che non facevo stadi, penso dall'89. Sì, 90, insomma, giù di lì, 91, forse 92, ma non è che abbia fatto stadi ogni anno, ogni due anni. Non perché non mi piacciono gli stadi, anzi, è che, sai, la musica che faccio, non lo so se è da stadio, no? Ma sai, cioè, fanno tutti questi discorsi, io non lo so. Dicono che la mia musica è un po' più sofisticata, dicono che il mio pubblico è più esigente, più... Io faccio musica da 40 anni e vado dove mi chiamano, cioè io, hai capito, vado, la mia vita è la musica, io vado. Mi hanno chiamato una volta a Tahiti, nello stadio di Tahiti, ho detto cosa ci vado a fare lì, come fanno a conoscere me a Tahiti? Eppure c'erano 10.000 persone con un piccolo stadio. Non lo so perché, poi mi hanno detto che parlano francese, che guardavano la televisione francese, va bene, e la radio francese. Io vado dove mi chiamano, ovunque c'è musica io ci sono, capito? Non saprei fare altro. Poi stasera è una serata fantastica, devo dire una notte magnifica, perché c'è un venticello che rallegra le ugole e i cuori. È vero, c'è questa brezzetta, bella, no? Non è quel caldo tipico emiliano che so bene qua, conosco bene, afoso, della bassa. Quindi perfetto, fino adesso siamo andati bene. Che Dio vi benedica. Oggi pensavo, se fossi nata donna avrei voluto chiamarmi Bologna, la goduriosa, Bologna, la birichina, Bologna, la ironica, Bologna, la vita, la godurnia, la vita, il mangiare, il bere, e via che andiamo, viva! Forse Bologna è anche un po' un nome di puttana, però c'è. Io sarei stato una bella puttana. No, bella no, una grande puttana. Sicuro. Anyway, vi faccio ascoltare una canzone che... Io faccio questo teatrino perché ogni sera cambio scaletta, faccio un po' quello che sento al momento, quindi... Adesso sento un re calante. Ecco. E sento anche un si bemolle. Sarebbe meglio un si beduro, dicono. Comunque è una canzone che fa parte dell'album Chocabec, si chiama. No, è una canzone seria, ragazzi. Allora. Mi dai, ho bisogno di un integratore, ce l'hai l'integratore lì? Io bevo, sai, gli integratori perché sudo molto. No, c'è qualche critico, adesso siamo insieme, siamo in un salotto come se fossimo a casa nostra. Ma che
critico ha detto non si capisce come mai Zucchero scriva delle canzoni, lui ha usato dei termini a lui, insomma per me un po' troppo così sublimi, come Dune Mosse, come non so Mente Rosmarino, come altre canzoni molto, e poi va a fare delle canzoni un po' così da bar, da trattoria, come Vedo Nero, come Baila, eccetera, eccetera. Ma lui gliel'ho detto tante volte, leggiti la storia del blues. Il blues non è solo malinconia e tristezza, è anche divertimento, è anche doppi sensi. Se capisci, non è solo una roba, non deve essere solo una roba. E allora scusa, non sarebbe Cucci Cucci Man o Man is Boy, che parlano, beh, insomma, parlano Got My Mojo Working, dicono il mojo è anche un filtro d'amore, ma è anche qualcosa che tra le gambe sciondola. Lascia che il mio coso lavori, insomma, detto tradotto, no? Allora è anche questo, quindi, però questa è una cosa seria. Si chiama Oltre le rive, vamos. Questo re del cazzo. So che verrai fine vestirai l'aria di sogni